bello bellissima da fare il bagno qua quest'estate pui si no tu fanno rosso c'è andato a fare la rossa la prego ok ma lui è giallo bianco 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 questa porta bianca così riesco a prendere piedi va a passare di qua anche di lì volendo sì gialli di qua e bianchi di qua attenzione attenzione luigi bisogna vedere la porta successiva dov'è bisogna vedere la porta successiva o di lì o di là se sei masochista la porta di là Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.